Per me La mia moglie La mia moglie Come usate questa cava Invece questa cava La mia moglie Come un po' Si Come un po' Comporto Tu? spai E' un nuovo sistema. Un nuovo sistema. Un nuovo sistema, un nuovo sistema. Non lo prendi! Non lo prendi mai! Non lo prendi mai! Oh, qui va! Il cuore di spettacolo è che si è tornato! Ehi! E' un barbacchio! Vito Rossi! Eccolo! Grazie baby! Let's go to rest! Eeeh! Eeeh!